Buonasera, pronti per una nuova edizione del nostro TG. Iniziamo come di consueto dai titoli. Si chiamava Moussaba, aveva 29 anni ed era originario del Senegal. È morto nell'incendio, l'ennesimo, sviluppatosi la notte scorsa nella baraccopoli di San Ferdinando. Iniziativa simbolica a Cetraro voluta dall'amministrazione comunale per rilanciare il comparto ittico e lanciare un segnale forte di legalità. Il rilancio della Sorical in un progetto che trasforma la società mista pubblico-privata in società pubblica. Nell'incontro con i giornalisti denunciata la morosità dei comuni. L'ex presidente della giunta regionale Giuseppe Scopelliti, assegnato ai servizi sociali, può lasciare il carcere per poche ore al giorno. Possibile svolta nel giallo dell'omicidio di Pietro Longobucco avvenuto il 17 dicembre nel porto di Schiavonea. Domani alle 15 al San Vito Marulla sarà di scena la Cremonese. Il Crotone giocherà lunedì con il Pescara allo Scida. In Serie C la Regina sul neutro di Barlette, rende a Bisceglie, la Vibonese a Lentini, riposa il Catanzaro. Ancora buonasera dalla redazione del TG10. Era originario del Senegal l'uomo morto nell'incendio sviluppatosi la notte scorsa nella baraccopoli di San Ferdinando. Nel rogo sono state distrutte una ventina di baracche. C'è un'altra vittima dunque, come avrete saputo purtroppo alla tendopoli di San Ferdinando che è alle mie spalle. Ci sono una decina di baracche che sono andate a fuoco e la vittima è un giovane di 29 anni, Moussaba, che vedete in questa fotografia. Oggi noi qui non abbiamo trovato istituzioni, c'è stato un incontro questa mattina all'alba al municipio di San Ferdinando che in questo momento è chiuso come ogni fine settimana. Peraltro noi abbiamo ascoltato però, giusto per avere qualche ragguaglia, qualche parere, il referente locale di Libera che è Don Pino De Masi e poi anche Celeste Logiacco di CGIL. Altro veramente non c'è da dire se non sperare, aspettare che tutto questo scempio, questa vergogna di questa tendopoli finisca al più presto. Sì, purtroppo dal 2010 continuiamo a trovarci in queste situazioni, ad imbatterci in situazioni tristi che sanno di un modo molto brutto di calpestare la dignità umana. Ecco, morti per incendio, morti per illegalità diffusa, situazioni di degrado, ecco, ci interrogano. E diciamo che siamo un po' stanchi tutti, siamo stanchi noi che viviamo nel territorio e siamo costretti ad andare incontro ai bisogni di questa gente per dare risposte certe. Sono stanchi soprattutto i ragazzi che vedono, ecco, non solo calpestata ma addirittura annientata la loro dignità e la loro vita. Credo che è giunto il momento in cui le autorità, ecco, debbano dare concretezza alle riflessioni, agli impegni che si sono dati. Non è possibile ancora ritrovarci qui fra un mese, fra 2 mesi a piangere un altro ragazzo che muore o a vedere situazioni di degrado. Questa è l'ennesima tragedia annunciata. Purtroppo da troppo tempo denunciamo le condizioni di estrema gravità in cui sono costretti a sottostare e a vivere centinaia e centinaia di lavoratori migranti che di anno in anno ritornano nella piana di Gioia Tauro. Abbiamo chiesto soluzioni alternative, soluzioni definitive per mettere in sicurezza le persone. Ci è stato detto che noi volevamo il ghetto. Assolutamente no. La CGIL vuole che questa situazione venga finalmente superata e che ognuno abbia la pari dignità che ad ogni essere umano debba essere riconosciuta. A che ora è scoppiato l'incendio? L'incendio è scoppiato 11:30. 11:30. Avete avuto paura? Sì, ma voi avete visto tutte cose come scoppiano l'incendio o com'è? Quindi abbiamo paura. Non è la prima cosa è successo questo, quindi abbiamo tante paura. Senti, ma non potete trovare posto nell'altra tendopoli che è più sicura? Non è che non vogliamo, noi vogliamo, abbiamo chiesto tante volte, però come noi continuiamo viviamo qua, non sappiamo perché, che è successo. Non c'è posto? Adesso abbiamo posto a Rosano, non diciamo che prefettura, altra gente non ha fatto niente, hanno dato un grande mano aiuto, però questo non basta. Non basta, noi vogliamo vivere un po' meglio come altri vivono a casa. Non possiamo continuare a morire così. Domani noi non sappiamo quante persone moriranno ancora. Non sappiamo.
Quindi noi chiediamo sempre aiuto, non possiamo continuare a vivere così. Abbiamo sentito gridare che il ragazzo che è morto là, il mio amico mi ha detto, c'è qualcuno dentro, senti Paco, c'è qualcuno, e ho detto, sono avvicinato, ho sentito anche quel rumore, era troppo tardi. Lavoravo ogni giorno, veramente, non avevo problemi con nessuno, una brava persona, veramente, una brava persona. Sì. È morto così, ma questa cosa non deve succedere, veramente. Guarda quello che combinano. Questo, loro devono fare solo una cosa, aiutare noi, dare a noi le case per abitare. Sì, dare anche il campanone dove possiamo dormire. Guarda questa vita, non è vita. Noi lavoriamo, io lavoravo qui da 6 anni, quest'anno è 7 anni che io lavoro qui. Sempre ho lavorato. Però anche se tu hai soldi per andare a trovare casa, se non c'è aiuto di un italiano non ti lo danno. Perché tu sei nero. Perché? Questo non è giusto, noi siamo tutti esseri umani, dobbiamo aiutare uno dopo l'altro, così la vita va avanti. E nel pomeriggio a San Ferdinando la marcia organizzata dalla CGIL. Dopo una giornata di tensioni e proteste, nel pomeriggio è partita la marcia dalla Baraccopoli verso il comune di San Ferdinando, organizzata dalla CGIL. Una marcia per chiedere ancora una volta forme di intervento più efficaci per risolvere il problema della Baraccopoli, dove i migranti sono costretti a vivere in condizioni disumane. L'incendio costato la vita al giovane senegalese è solo l'ultimo grave episodio che si registra nella tendopoli. Alla marcia erano pochi i migranti presenti, circa una decina. Secondo Giovanni Minnini della segreteria nazionale della FLAI CGIL occorre applicare la legge 190 che prevede tra l'altro oltre alla lotta al caporalato anche la convocazione del tavolo speciale sull'agricoltura dentro il quale individuare le soluzioni più idonee per affrontare il problema. Certo, non si risolvono i problemi di natura abitativa se questi braccianti guadagnano 20-23 euro al giorno, 50 centesimi per ogni cassetta raccolta perché non sono nelle condizioni di pagare un regolare fitto. La soluzione da fare, secondo il sindacato, è come sta facendo la Regione Puglia, cioè allestire un campo di accoglienza container con moduli abitativi come prima risposta all'emergenza che si è creata. Iniziativa simbolica a Cetraro voluta dall'amministrazione comunale per rilanciare il comparto ittico e lanciare un segnale forte di legalità. Rilanciare il comparto pesca è un'impresa possibile, ecco perché questa mattina a Cetraro, presso la struttura del mercato ittico, l'amministrazione comunale della cittadina tirrenica ha promosso una giornata di sensibilizzazione, acquistando il pescato della marineria locale e vendendolo simbolicamente proprio per dare un segnale forte. C'è stata tanta gente da stamattina dalle 9 per comprare il pesce, è stato comprato e come vede il bancone è completamente vuoto. Abbiamo colto nel segno perché a fianco a questa giornata di vendita c'è stato un tavolo tecnico per discutere di un'impresa possibile sul porto. Ecco, l'idea era quello di far capire agli operatori, ai nostri giovani, che è possibile poter fare imprese e gestire un mercato ittico che è conveniente dal punto di vista economico, è un'opportunità. E questa è un'opportunità, hanno avuto dimostrazione perché sono venuti da tutto il territorio, non solo da Cetraro, per venire qui a comprare questo pesce che ha la particolarità di avere una provenienza certa. Riqualificare il mercato ittico è possibile anche alle nostre latitudini, in un territorio troppo spesso associato a meccanismi criminali, insieme per testimoniare la forte volontà della città di continuare a percorrere la strada della legalità. Questa è un'attività che deve essere gestita nella legalità, gestita da questa comunità e gestita dai nostri giovani e dai nostri pescatori. Le istituzioni saranno a fianco di chiunque voglia gestire per continuare in questo tracciato che è stato segnato di legalità, e il mercato ittico ne rappresenta un pezzo di una speranza che questa città ha iniziato un po' di tempo fa ed è una speranza che è già vinta e il mercato ittico ne può rappresentare solo un piccolo valore in più
ma una speranza di legalità che la città ha vinto con i suoi uomini. Ascoltare le esigenze e le indicazioni dei pescatori, che non vogliono altro che riappropriarsi di una dignità professionale attraverso la revisione di regolamenti e normative non congeniali al tipo di pesca praticato sulle nostre coste. Parte dunque da Cetraro un messaggio di speranza e di rilancio verso un comparto che può e deve rappresentare concretamente una possibilità di impresa. Ciò che è ricavato noi lo daremo in beneficenza attraverso i nostri servizi sociali. Il rilancio della Sorical in un progetto che trasforma la società mista pubblico-privata in società pubblica. Nell'incontro con i giornalisti è denunciata la morosità dei comuni. Rivoluzione Sorical, almeno nella compagine societaria, la SPA che provvede al rifornimento dell'acqua potabile gestendone il flusso in tutti i 404 comuni della Calabria, sarà trasformata in ente in-house della regione. Il processo dal privato a pubblico sarà accelerato tra qualche settimana, ossia a marzo, con l'uscita del socio privato che è il francese Veolia. A 16 anni dalla nascita, era il 2003, come molte purtroppo delle scommesse calabresi non è stata vincente. Basti pensare che Sorical è da tempo commissariata, i bilanci sono in perdita. Oggi il rilancio passa attraverso il passaggio dalla società mista pubblico-privata a società interamente regionale, il cui ruolo sarà quello di gestore unico del ciclo integrato delle acque. Una soluzione che sinceramente non può assolutamente prevedere la differenziazione tra acqua all'ingrosso e acqua del taglio. Quindi ho voluto dare un'idea di come possa essere risolto il problema del servizio idrico in Calabria facendo ricorso a una società che ha già delle competenze e che potrebbe rappresentare il futuro per questa regione. Non è però un qualcosa che compete alla regione. Questa scelta è la scelta che compete all'autorità idrica, quindi ai sindaci. Io ho solo potuto constatare, avendo fatto anche il sindaco per 10 anni, tutte queste, quindi a ben inquadrare il problema dell'elettricità e dell'elettricità nel sistema idrico calabrese e quindi dare delle soluzioni. Una proposta, come avete sentito, su cui dovrà esprimersi l'autorità idrica calabrese e il cui passaggio non avrebbe conseguenze per il personale già assunto negli anni senza selezione. Per i dipendenti, infatti, è previsto l'assorbimento nella nuova società pubblica che erediterà anche i debiti. Il 47% dei comuni, è stato sottolineato nel corso dell'incontro con i giornalisti, è moroso. Per evitare il default, ha avvertito Incarnato, serve almeno 1,5 miliardi di euro in 10 anni. E adesso la pagina politica. La prima battuta della pagina di oggi è sulle assunzioni alla Sorical fatte senza concorso, come denunciato da Gianluca Gallo. Ospitiamo oggi la replica del commissario Incarnato. Sono 30 internalizzazioni, cioè noi parliamo di operai che a seguito di un protocollo d'intesa firmato dal sindacato nel 2003 insieme alla regione, insieme al Sorical, con gli anni i pensionamenti sono avvenuti in Sorical, la richiesta da parte del personale interno era molto frequente e noi abbiamo attinto a questo elenco e quindi abbiamo utilizzato le professionalità in essere per fare questo passaggio di internalizzazione che dura per un anno, contratto a tempo determinato per un anno, perché noi siamo in liquidazione, non possiamo fare assunzione a tempo indeterminato. La politica regionale, da Rende e precisamente dal Museo del Presente, dove si è svolta l'iniziativa Innamorati della politica. Prendono corpo 2 notizie riferite al consigliere regionale Fausto Orsomarso. La prima riguarda la scelta del candidato alla presidenza per il centrodestra. Parliamo di Rende, alla vigilia di capire su quale sindaco puntare. Noi saremo in campo con la nostra lista, quindi stiamo discutendo in modo critico rispetto all'ultima esperienza amministrativa, ma per dire che a Rende, come in Calabria, nonostante anche il passato glorioso, non si può guardare con la testa rivolta indietro, ma bisogna guardare avanti. La seconda notizia riguarda direttamente lo stesso Orsomarso, che annuncia: io ho deciso non sarò ricandidato alle regionali. Dal centrodestra al centrosinistra, dove il candidato alla segreteria nazionale del PD, Zingaretti, ha annunciato che proporrà il rinnovamento totale delle liste per il partito, soprattutto in vista dei prossimi appuntamenti elettorali.
È campagna elettorale o volontariale? Lo sapremo presto. Lamezia. Il presidente del Consiglio regionale Irto, incontrando gli studenti dell'Istituto Tecnico De Fazio, ha parlato di Unione Europea e ha invitato a stare in guardia e a combattere contro chi, ha detto, vagheggia la fine dell'Europa. Intanto, sui vitalizi ai consiglieri regionali, la polemica è sempre accesa, perché il deputato del Movimento dei 5 Stelle, Alessandro Melicchio, afferma che non c'è alcuna volontà di cancellarli, ma solo di reintrodurli. Futuro sospeso per l'ex sindaco di Riace, il quale attende con ansia la decisione della Cassazione che si pronuncerà il prossimo 26 febbraio. La cronaca, possibile svolta nelle indagini sull'omicidio di Pietro Longobucco, l'uomo di 61 anni con precedenti trovato cadavere nelle acque antistanti il porto di Schiavonea lo scorso 17 dicembre. Potrebbero essere vicine a una svolta le indagini per l'omicidio di Pietro Longobucco, l'uomo di 51 anni, considerato elemento di spicco delle cosche coriglianesi, trovato cadavere nelle acque antistanti il porto di Schiavonea lo scorso 17 dicembre. Si attendono gli esiti di un sopralluogo in corso nell'abitazione della vittima, che stanno effettuando gli uomini del reparto investigazioni scientifiche di Messina e il personale specializzato del nucleo operativo della compagnia dei carabinieri di Corigliano. La casa è stata posta sotto sequestro la settimana scorsa dal nucleo radiomobile dei carabinieri e ne è stato interdetto l'accesso. All'interno dell'appartamento sono state rinvenute tracce di sangue di 2 diversi tipi di DNA. Sono proprio le 2 diverse tracce biologiche a far supporre che il 51enne abbia avuto in casa, prima di essere ucciso con 3 colpi di pistola, 1 sparato al petto e 2 alla testa, una colluttazione con l'omicida. Il cadavere di Pietro Longobucco era stato rinvenuto nudo e con i segni evidenti di decomposizione della pelle, dovuti proprio al lungo periodo di stazionamento in acqua. Le risultanze del sopralluogo del RIS nella sua abitazione potrebbero aiutare a far luce sull'identità di chi ha fatto fuoco contro di lui. Avevano nascosto all'interno del loro garage un ordigno esplosivo ad alto potenziale. 2 fratelli incensurati sono stati arrestati e posti ai domiciliari dai carabinieri a Tropea. Un ordigno artigianale di tale potenza da essere considerato di alte capacità lesive al punto da poter essere micidiale. A fare l'inattesa scoperta i carabinieri della stazione di Tropea nei consueti controlli svolti nel territorio. Notando l'atteggiamento particolarmente nervoso di 2 fratelli, entrambi incensurati, Domenico e Massimo Muscia, di 54 e 48 anni, i militari hanno deciso di attuare una perquisizione domiciliare ed è così che nel controllare un garage utilizzato come rimessa delle auto hanno trovato nascosto in un anfratto un ordigno esplosivo ad alto potenziale all'interno di un involucro di latta usato normalmente per contenere bottiglie di whisky. Quello rinvenuto si presentava come un miscuglio di polveri piriche con un innesco costituito da una lunga miccia dagli effetti potenzialmente micidiali. A questo punto si è deciso di intervenire, ma con la giusta cautela, coinvolgendo gli artificieri giunti dal comando provinciale di Reggio Calabria che hanno verificato che l'ordigno, per un totale di 1,3 kg, era stato confezionato artigianalmente. Arrestati in flagranza per il reato di detenzione di materiale esplodente, i 2 fratelli sono stati tradotti agli arresti domiciliari in attesa dell'udienza di convalida. Intanto la bomba è stata trasportata in una zona isolata dove è stata fatta brillare in sicurezza. Le altre notizie di cronaca nei nostri 100 secondi. L'ex presidente della Regione Calabria, Giuseppe Scopellite, ha ottenuto l'ammissione al beneficio del lavoro esterno che gli consente di svolgere attività di volontariato presso l'associazione Nuova Solidarietà. L'ex governatore da oggi potrà lasciare al mattino per poche ore il carcere di Arghillà, dove è detenuto dal 5 aprile scorso per scontare la pena inflitta in Cassazione per falso in bilancio. Una discarica abusiva è stata scoperta dai carabinieri nel Cosentino. I militari della stazione di Casali del Manco hanno rinvenuto nei pressi della strada provinciale 219, su un'area di 700 metri quadrati, un enorme quantitativo di rifiuti speciali e anche tossici, quali pezzi di veicoli fuori uso, scarti della lavorazione del legno, avanzi di grasso, lubrificanti ad oli esausti, resti delle operazioni di costruzione e demolizione, apparecchiature elettroniche ed elettriche dismesse, nonché rifiuti urbani. Adesso l'area è stata sottoposta sequestro preventivo in attesa di una tempestiva bonifica per il ripristino dello stato dei luoghi. Nella notte tra sabato 2 e domenica 3 febbraio, a seguito di una lite, ha danneggiato una vetrata del pronto soccorso dell'ospedale di Lamezia Terme. L'uomo, un pregiudicato di Antonina Rom, è stato individuato dalla polizia grazie anche alle telecamere di videosorveglianza. Aveva l'obbligo di rimanere a casa tra le 21 e le 6, ma ha raggiunto il fratello ferito in ospedale e ha distrutto la vetrata del triage. Adesso è stato denunciato.
È stato demolito uno dei 29 manufatti abusivi edificati in un terreno di proprietà dell'Agenzia regionale senza alcuna autorizzazione, scoperto dai carabinieri di Crotone nel corso di alcuni sopralluoghi avvenuti tra il 2016 e il 2018. Le strutture erano utilizzate come case vacanza. Un 78enne di Rombiolo nel Vibonese è stato arrestato dalla polizia con l'accusa di spaccio di sostanze stupefacenti. Gli agenti nel corso dei servizi di controllo del territorio hanno compiuto una perquisizione nell'abitazione dell'uomo che precedenti, trovando 280 grammi di marijuana, 2 grammi di cocaina, un bilancino e altro materiale utilizzato per il confezionamento delle dosi. Immunologia, nuova frontiera contro il cancro. Incontro a Cosenza alla presenza del professor Alberto Mantovani, immunologo di fama internazionale. Vi voglio vedere, su in piedi. Questi sono solo alcuni dei ricercatori che grazie all'AIRC hanno dato il proprio contributo e continuano a farlo nella ricerca oncologica, un lavoro quotidiano di medici e ricercatori per sconfiggere il cancro, nel quale sono riposte le speranze di migliaia di pazienti. Alla presenza del presidente nazionale di AIRC, l'associazione calabrese ha organizzato in occasione del 25° anniversario un seminario dal titolo Immunità, infiammazione e cancro da un sogno a una frontiera, con la partecipazione del professor Alberto Mantovani, immunologo di fama internazionale. Sì, l'immunoterapia, le terapie immunologiche del cancro e la diagnosi immunologica del cancro, e ne accennerò a questo, sono un sogno vecchio di più di 100 anni, che attraversa la storia della medicina, ma sono un sogno che abbiamo condiviso con AIRC. Siamo entrati in un continente nuovo, in un continente che non conoscevamo, e abbiamo un mondo da esplorare, ma come accennerò è un mondo pieno di promesse per i nostri pazienti. La scoperta dei meccanismi di sviluppo della cellula tumorale e del ruolo del microambiente infiammatorio che aiuta il tumore a crescere ha permesso di aggiungere un nuovo pilastro nella lotta contro questa malattia, le armi immunologiche. C'è la peste di Atene e Tucidide si rende conto che chi non muore di peste avrà la peste in forma attenuata o non l'avrà proprio. Così come chi si è vaccinato contro l'influenza, in questi giorni stiamo più o meno al picco, ce l'avrà in forma mediamente un po' attenuata o non l'avrà. Quindi un'intuizione che va molto indietro nel tempo. Il sistema immunitario è un sistema estremamente complicato e ha un primo problema che stiamo scoprendo, ed è quello di gestire un'enorme popolazione di microbi. Noi siamo fatti di microbi, in un certo senso, nel senso che più del 90% dell'informazione genetica che portiamo addosso è informazione dei microbi che ci accompagnano, che popolano il nostro tratto gastrointestinale, le vie aeree, la pelle, forse sono anche presenti nei nostri organi. Adesso la pagina sportiva. La sconfitta di Livorno ha fatto sprecare al Cosenza uno dei bonus a disposizione da qui alla fine del campionato per chiudere in anticipo la pratica salvezza. Quella del Picchi è stata la prima battuta d'arresto stagionale dei rossoblù contro una formazione della zona caldissima della classifica. Un'occasione persa, certo, ma il campionato offre subito una chance di riscatto in una gara che potrebbe regalare l'aggancio alla Cremonese, squadra che, come quella guidata dal tecnico Braglia, naviga nella zona grigia e aspira a tirarsi fuori dai guai il prima possibile. Senza Tutino ed Orazio squalificati e Riccardo Maniero infortunato, i lupi dovranno cercare di ripetere la prestazione che ha spazzato via lo Spauracchio Cittadella, il rientro del capitano Corsi dalla squalifica, il recupero di Luca Garritano e la disponibilità di Gianluca Litteri sono le variabili che aiuteranno il tecnico a schierare un 11 competitivo e a pescare dalla panchina soluzioni in corso d'opera. Io mi auguro che i ragazzi facciano una grande partita, che cambino totalmente atteggiamento rispetto alla partita di Livorno, che è quello che poi ci è mancato, e che soprattutto stiamo attaccati dentro a questa partita che per noi, lo ripeto, è estremamente delicata e importante. Oltre allo spessore dell'avversario, il Cosenza dovrà fare i conti con una situazione ambientale tutt'altro che favorevole. Parte del tifo organizzato ha scelto di non presenziare alla gara in segno di protesta per i provvedimenti emessi dal questore di Palermo nei confronti dei cinesi sostenitori.
Uno di questi provvedimenti è stato già revocato, creando un precedente che potrebbe dare il via a un effetto domino. Chissà che non serva a convincere la tifoseria a rivedere la propria posizione, riempiendo i settori del Marulla. A me dispiace, personalmente mi dispiace molto questa situazione, e parlo anche a nome dei ragazzi, perché in una partita così importante noi avevamo bisogno estremo, anche viste le nostre difficoltà, dei nostri tifosi. Rispettiamo la loro scelta, ci mancherebbe, però ognuno poi manifesta come vuole, no? Loro hanno fatto questa scelta, io speravo che lasciassero libera la curva e andassero dall'altra parte, perché in un campionato così importante, così delicato il momento per noi, infortuni, squalifiche, balle varie, dovrà aspettare lunedì sera il Crotone per rispondere alle altre squadre che scenderanno in campo nel weekend. Nella sfida con il Pescara, la formazione di Stropp avrà il compito di confermare i progressi evidenti mostrati finora in modo convincente soprattutto nelle gare esterne, a Foggia e Verona per intenderci. Pausa di riflessione per il Catanzaro, che osserverà il turno di riposo. Il pareggio in casa della capolista, che in circostanze normali sarebbe stato accolto come un risultato positivo, ha creato un po' di maretta per le modalità con cui è maturato e per la sciagurata scelta di Giannone una volta arrivato sul dischetto del calcio di rigore. La sosta servirà a far sbollire rabbia e delusione e soprattutto a tentare di recuperare gli attaccanti infortunati. C'è amarezza anche nella Vibonese. La sconfitta con il Rieti e gli strascichi polemici per la conduzione arbitrale hanno avvelenato il dopogara. La trasferta a Lentini l'occasione per tornare a parlare di calcio giocato. Preoccupazione in Casarende, i biancorossi attraversano un periodo nero che sta facendo dilapidare il vantaggio costruito in mesi caratterizzati da prestazioni di alto livello. C'è un po' di tutto tra le cause del calo dei giocatori di Modesto: sfortuna, ingenuità, sufficienza, difetti che dovranno essere corretti prima della trasferta di Bisceglie. Infine la Regina, reduce dal pareggio con il Potenza. La Virtus Francavilla è un avversario difficile da affrontare. Drago sta lavorando per trovare l'assetto più produttivo, soprattutto nella fase offensiva. Tutto ruota attorno all'utilizzo di due tra Baclé, Dumbia e San Domenico, con Strambelli e Bellomo, che invece dovrebbero far parte dell'11 iniziale. Il meteo in chiusura. Ben ritrovati da Meteo in Calabria. Ci apprestiamo a vivere un fine settimana tutto sommato stabile sulla nostra regione, con temperature in linea con le medie stagionali. L'arrivo di un vasto anticiclone nelle prossime ore tenderà a posizionarsi sui massimi proprio sull'Italia. Domani cielo generalmente poco nuvoloso, salvo locali e momentanei addensamenti senza fenomeni di rilievo. Temperatura in aumento di alcuni gradi. Passiamo al comportamento di mari e venti. Domani mari generalmente poco mossi, ad esclusione dinanzi il Crotonese, che risulterà mosso con venti deboli di direzione settentrionale. Prima di salutarci vi ricordo come sempre il nostro sito web www.meteoincalabria.it e la nostra pagina Facebook Meteo in Calabria. È tutto, grazie, buona serata.